Salve ragazzi, oggi una nuova canzone di merda di una persona che conoscete molto Oh, ma dai tutto cazzo, che è? I miei speciali, quale è il problema? Sono fatto di rimi, sono cazzo di rimi Ma ci cazzo la mancava, che è? Giuseppe Sapio, sorrido sempre, ciao Ci sono cesso, la faccio cesso Io posso fare quello che voglio, faccio i cazzo C'è il nervosismo, oi? Bas, sorrido sempre, ciao Via! E' partito l'aereo, forse se n'è andato e non torna più, speriamo No, come l'ho detto, ho sbagliato, purtroppo è ancora qua Oddio che sorriso di merda Cioè non è che è serio, cioè tu inquadri dal basso verso l'altro, spunta dalla sua faccia Cioè ragazzi, è capace che non sta guardando un cazzo, ma sorride, capito? Sorride sempre Oh guarda, c'è uno scarafaggio morto Oh guarda, hanno investito, hanno ammazzato un uomo Ma vaffanculo, va Sorrido sempre, ciao Sorrido sempre, ciao Sorrido sempre, ciao Sorrido sempre, ciao Ma che cazzo rido a fammi? Corrido Beh, fino ad ora si capisce sorrido sempre, ciao Ha detto dieci volte la stessa cosa, tipo canazzo Sorrido sempre, ciao Sorrido sempre, ciao Conosce solo questo, attualmente l'impressione è questa Che conosce solo questa frase, sorrido sempre, ciao Corrido Alla faccia del cazzo, che minchia sorridi, però intanto è così Non mi fotte di niente, sorrido sempre, ciao Ti mando un bel bacetto col burro di cacao Non mi fate parlare, per favore, non mi fate parlare Questa canzone sembra una presa per il culo Ma non da lui verso di noi Ma da lui verso di lui Con chi cazzo l'hai firmato sto contratto? Con le pompe funebri l'hai firmato sto contratto? O con l'agenzia di Neturbini? Occhi da tigre O uno spirito forte che vive O un pirito forte che vive Ho la gente che mi vuole bene Nella mente io c'ho un pene Vaffanculo tu succhiami il... Per giunta dice anche brutte parole Grande, grande Il trash del trash del trash del trash Della trash sotto zero praticamente Sorrido sempre, ciao Sorrido sempre, ciao Sorrido sempre, ciao Sorrido sempre, ciao Ragazzi guardate che faccia Secondo voi è una faccia normale questa? Vi mando un bel bacetto col burro di cacao Siete come pescioli nell'acquario Vi porta merenda a scuola nello zaino Che cazzo ha detto? Risentiamo Siete come pescioli nell'acquario Vi porta merenda a scuola nello zaino Ok, a parte che non va manco a ritmo con la canzone Poi dice siete con pesciolini dell'acquario E vi porto a scuola nello zaino Cioè questo si porta i pesciolini a scuola Nello zaino Cioè quindi riempi lo zaino di acqua Mette i pesciolini Si riporta a scuola per fare che? Cioè io spero che non se li mangi nella ricreazione I pesciolini dell'acquario Cioè ragazzi stamattina mi sento un gatto E ho molta fame Guardate il mio bel pesciolino Vaffanculo E non mi fermi mai Io vado alla Hawaii Tu come stai Quanto swag hai Vi porto in cartella Vi mangio come la Nutella Voi siete come gatti Io sono il cane Abbiate paura Perché ho molta fame Quindi noi siamo gatti E lui è un cane Il fatto è che anche a cantare ho un cane Però non se ne sente cosa Voi fate sempre miau E io sorrido sempre ciao Sorrido sempre ciao Sorrido sempre ciao Oh cristo santo Ma non puoi fare queste facce così Cioè fai paura Porca buttata prima Metti c'è attenzione Pericolo di morte Non puoi fare ste cose Ragazzi veramente fa saltare in aria Cette volte Cioè orribile Ma perché non gliel'hanno buttato nelle palle Quel pallone Voglio vedere se poi sorrideva sempre ciao Bene ragazzi Questa canzone di merda Finisce qui E la morale di questa canzone è una sola Ma che cazzo rido a fa Corri Voi raga E se non siete ancora iscritti al mio canale Mi raccomando Iscrivetevi al mio canale Cliccando il tasto iscriviti Condividete Commentate Mettete mi piace E guardatevi questi video qua Che vi sto consigliando io Mi raccomando In descrizione a questo video Come in ogni altro mio video Trovate tutti i miei link Di facebook Di twitter E di google plus Ciao a tutti i miei link Ciao a tutti i miei link Ciao a tutti i miei link